Il reuccio delle nevi e la principessa primavera. I rododendri del cimon della pala, chi non li conosce? Fioriscono tutta la valle e ammantano di rosso le basi di questo colosso dolomitico sopra cui è leggenda che un tempo non ci fosse che neve. Neve è il castello di ghiaccio della regina delle nevi. Questa regina aveva un bellissimo figliuolo che sarebbe diventato alla sua morte il reuccio delle nevi. E si chiamava Principe Nevoso. Il Principe Nevoso era felicissimo di essere nato in quel regno candido e non desiderava nulla più di quanto aveva, perché ciò che aveva gli sembrava delizioso. Per lui era un gioco rotolare le valanghe e udirne gli schianti che producevano cadendo e abbattendosi lontano, lontano sopra i villaggi che egli non conosceva, e un altro gioco scatenare le piogge e produrre le frane. Le frane mutavano il paesaggio e ciò lo divertiva. Altri divertimenti non ne aveva, se si tolgono le belle corse sulla neve in groppa ad una renna dalle corna d'oro e le cacce agli ermellini e alle aquile. Ma un giorno una strana bestiola giunse lassù dove egli cacciava, una bestiola tutta nera che pareva un sorcio molto grande e che forse era una lontra. Ed egli, tanto a lungo, la inseguì che si trovò improvvisamente in un luogo sconosciuto e meraviglioso. Immaginate una distesa smeraldina di prati e di giardini riscaldati da un sole tiepido, come una carezza, e ravvivati da una luce trasparente e soave che non faceva male agli occhi. Il principe nevoso si tolse la pelliccia e, fermatosi incantato, guardò all'intorno a bocca aperta. Egli non aveva mai visto i prati e neppure i giardini e nemmeno le piante e i fiori e neppure conosceva i gorgheggi degli uccelli e il canto delle fonti e dei rivi. Mentre ammirava stupito così, una risata d'argento lo scosse e voltosi bruscamente vide seduta in un giardino intenta a intrecciare ghirlande una bellissima fanciulla. Allora il principe si incantò ad ammirare lei, perché quella fanciulla era più bella dei prati e dei giardini. Se il principotto avesse conosciuto Maggio, avrebbe detto che la fanciulla somigliava a questo mese, giovane e fiorito, ma non lo conosceva e si accontentò di sorriderle e di farle un bell'inchino. Poi le domandò a chi apparteneva quel bellissimo regno ed ella gli rispose: alla reginotta Primavera. E tu come ti chiami? Primavera. E cantando e spargendo rose, oppure le rose fiorivano dinanzi ai suoi passi, questo il principe non lo capì bene, ella sparì. Il principotto risalì pensoso sulla sua renna e ritornò al castello di ghiaccio, ma la sua allegria era sparita. Mamma Regina, vedendolo melanconico e assorto, gli chiese il perché della sua malinconia e il principotto le raccontò il suo strano incontro. Ho incontrato a valle una fanciulla così bella che nessuna delle principesse viste fino ad ora può reggere al paragone. Io sento che vorrei condurla in sposa e sarei tanto felice con lei, ma temo di recarti dolore perché so che tu vuoi farmi sposare la reginotta delle tempeste e della tormenta. Ma questa reginotta, quando mi si avvicina, mi si gela, mentre la principessa Primavera mi riscalda il cuore soltanto a ricordarla. Mamma Regina sospirò, poi sorrise. Tutte le mamme sospirano quando odono i loro figliuoli parlare così, perché sentono che il loro affetto viene diviso, ma poi sorridono, perché ogni mamma sorride della felicità del suo figliolo ed è pronta a sacrificare il suo amore per quello di lui. Egli chiese, è tutto ciò? Io non vedo ragione di tristezza. Se tu vuoi bene alla principessa Primavera, sposa la principessa Primavera. Io scenderò al suo palazzo a chiederle la sua mano per te. Adunato e composto un corteo di fanciulle e una tribù di paggi che recavano doni, vestì il mantello di ermellino e si recò alla corte della principessa Primavera. Neppure la regina aveva mai visto un incanto uguale a quel regno e a quella fanciulla e pensò che Nevoso aveva ragione di essere triste lontano da lei. Così, come le fu dinanzi, si inchinò e le disse: io sono la regina delle nevi e sono venuta da te per chiederti se vuoi diventare la sposa di mio figlio. La bella fanciulla fece una smorfia e
e si chiuse nel suo mantello di petali dicendo: La regina delle nevi? Ai ai, che freddo! La neve fa intristire i miei fiori. Ma il mio figliolo ti ama tanto, bella principessa, disse la regina. E tuo figlio chi è? Domandò la primavera. Il principe nevoso è capitato da queste parti l'altro giorno, inseguendo una lontra. Ti ha vista? E si è tanto innamorato di te che non avrà pace fino a che tu non avrai consentito a sposarlo. La primavera arrossì perché rammentava benissimo il bel giovanotto che si era fermato dinanzi al castello del suo giardino ad ammirarla, ma rispose con tristezza: Io mi rammento bene di lui e so che è un bel principe e un buonissimo principe, ma il suo nome mi gela. La regina si rattristò. Il suo amore ti riscalderà. Primavera scosse il capo. E avrai un vastissimo regno, aggiunse la regina. Di neve, sospirò la principessa. Eh sì, di neve, ma avrai sudditi fedelissimi e ricchezze prodigiose. Ma non ci saranno i fiori. È vero, non ci saranno i fiori. E la primavera non può vivere lontano dai fiori. Principessa, supplicò la regina, se tu vuoi bene al mio figliuolo, gli farai fiorire anche lassù i tuoi bei fiori, con la forza del tuo amore. Ma i tuoi sospiri li farebbero intristire, rispose la primavera. E allora? Chiese la regina sconsolata. E allora, rispose la bella fanciulla, intenerita dal dolore di quella mamma, dirai al tuo figliuolo che io lo sposerò e verrò ad abitare nel suo regno, quando nel suo regno fioriranno i fiori. E la regina sconsolata ritornò. E così le chiese il nevoso, che era andato ad incontrarla a mezza via. E così, rispose la regina, abbracciandolo stretto stretto, la primavera salirà nel nostro regno quando vi fioriranno i fiori. Il principe nevoso batté le mani. Ma è assai facile piantare in un giardino, non è vero? Prima d'ora non ci avevamo pensato mai, ma adesso chiameremo i giardinieri più provetti del mondo e daremo loro l'incarico di trasformare il nostro regno in un giardino meraviglioso. E tutti i giardinieri più provetti furono chiamati con l'ordine che trapiantassero le piante e i fiori più belli. Le piante e i fiori più belli furono portati sulla cima del monte, ma le piante non diedero germogli e i fiori morirono. È naturale, disse il principe, fa troppo freddo, basterà costruire le serre. E le serre furono costruite, ma il risultato fu uguale. Allora il principe si disperò e mandò un'altra ambasciata a Madonna Primavera, dicendole che forse se ella fosse venuta a riscaldare il suo regno col suo alito, i fiori sarebbero spuntati. Ma la principessa rispose che il suo alito non bastava a far schiudere i fiori, perché prima bisognava sciogliere le nevi ed ella in un regno di neve non poteva abitare e neppure andare di passaggio. Il povero principe si angosciò tanto che si rinchiuse nella stanza, deciso a lasciarsi morire. Tanto che mi giova vivere, diceva, senza la principessa Primavera, che è tutta la mia felicità. E siccome non potrò mai raggiungere questa felicità, preferisco morire piuttosto che vivere infelice. La sua mamma, poverina, piangeva, ma non sempre le lacrime di una mamma bastano a far insanare i figliuoli. Così, poiché vide che altro rimedio non c'era, ella si mise in viaggio e andò a supplicare tutti i geni e tutti i folletti dei regni vicini perché le aiutassero a far guarire il suo figliuolo e le insegnassero il segreto di far nascere i fiori nel suo regno. Cammina, cammina, camminò giorno e notte senza riposare mai e dinanzi ad ogni capanna dove abitava un genio, un folletto si inginocchiava e diceva così: Oh genio potente che abiti nei boschi e conosci tutte le magie, insegna a una povera mamma che sta per perdere il suo figliuolo il modo di far crescere i fiori nel regno delle nevi. In compenso ti posso dare non il mio regno, perché il mio regno appartiene a lui, ma la mia vita che appartiene a me sola. E i geni rispondevano: Cammina, cammina, verrà il giorno in cui troverai quello che cerchi. E la regina camminava e ad ogni capanna si fermava e inginocchiata supplicava. Tanto camminò che le sue belle scarpe d'oro si logorarono durante la strada e
Ed a logorarsi cominciarono anche i suoi piccoli piedi, e tanto pianse che i suoi occhi parevano due fontane e non poteva fermare più la sorgente delle lacrime. Allora, sentendosi morire, volle rivedere il suo figliuolo per dirgli che ella aveva tentato tutto per dargli la felicità ed essere perdonata per non avergliela saputa dare. E ritornò. Quando giunse in vista del suo palazzo di neve, si inginocchiò un'altra volta e piangendo tese le mani verso la finestra della stanza dove il principe nevoso giaceva, senza speranza e senza volontà, e gridò: Mio piccolo nevoso, perdona la tua mamma che non ha saputo darti la felicità, anche se andando in cerca di questa ha perduto la sua vita. Mio piccolo nevoso, perdonami. E il principe nevoso, alzatosi, con grande sforzo e affacciatosi alla finestra per correre in aiuto di sua madre, gettò un grido di stupore e di gioia e si precipitò verso di lei, prendendosela nelle braccia e dicendole: Ma guarda dietro a te che fioritura rosseggia nel sole, me l'hai portata la salvezza, mamma, me l'hai portata la felicità, perché Madonna Primavera non potrebbe desiderare di possedere un giardino più bello di quello che tu mi doni. La regina si volse e vide che tutta la strada da lei percorsa ondeggiava di cespugli, di fiori purpurei frammisti a intervalli a qualche pianta dai fiorellini bianchi e trasparenti che parevano perle. Quei fiori rossi erano nati dal sangue versato lungo la via dalle ferite dei suoi piccoli piedi che avevano tanto a lungo camminato per cercare la felicità del suo figliolo, e quelli bianchi erano spuntati dalle lacrime che aveva versato per il dolore di non potergliela portare. Naturalmente il principe nevoso sposò la principessa Primavera e i rododendri e il vischio che allietarono i loro giardini fioriscono ancora perennemente sulle montagne, specialmente intorno al Cimon della Pala, per ricordare a tutti di quali miracoli è capace l'amore di una mamma, il solo tra tutti che non sdegna nessun sacrificio, fosse pure quello della vita per il bene e la gioia dei figliuoli.